tortiglioni con scorfano e datterini cuociamo la pasta in abbondante acqua bollente salata in una padella aggiungiamo un filo d'olio e un po di aglio tritato facciamo rosolare leggermente aggiungiamo un po di prezzemolo lo scorfano e i datterini amalgamiamo tutto la macinata di pepe ora la pasta è cotta e uniamo il sugo saltiamo prendiamo la pasta la mettiamo al centro del piatto ultimiamo con una fogliolina di prezzemolo macinata di pepe e un filo d'olio crudo e il piatto è pronto ciao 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 ciao